Per chi non sapesse come funziona, in ProPunt ci si divide in due squadre, cacciatori e prop, quest'ultimi con il potere di poter assumere le sembianze di qualsiasi oggetto presente nella mappa. Ah, i cacciatori rispetta il ruolo di scovare i prop, come il nascondino, più o meno. Arriviamo a 10k like per altri episodi, consigliateci nei commenti chi altro chiamare come ospite, detto questo non mi resta che augurarvi buona visione! Vai, fai la tua intro. Ragazzi, con il codice SCAFA e dai 5% di sconto. Bella questa intro, mi è piaciuta. Bellissima. Best intro ever. Joysticky Pommage, chi è che non conosce Pommage? Se non conosce Pommage, fatevi una cultura, non seguite il mio canale. Hunter, oh cazzo, devo sempre nascondermi e perdo sempre 34 secondi. Oh porco caro, non mi raccorto nemmeno io. Allora, Fanto, dove possono essersi nascosti? Visto che sono al loro primo... Aspetta, questa porta? È aperta, lasciano le porte aperte, ma sono dei naggi. No, ci sono degli spifferi d'aria. Ma hai sentito? No, senti rientro, che era? Oh raga, ma siamo al mare che c'hanno i gabbiani qua. Mi sa che sono sopra Camper. Camper, ma Spawn? No, ma Fanto, perché devo essere io quella cosa? Cioè, in base a cosa sono io? Spawn, sei il vecchietto? Ma io, non è vero, ma io sono diventato un bisacchetto della spazzatura. Vieni a vederlo Camper, ti prego. Ma è il vecchietto, vada fatto. Anch'io ti vedevo come vecchietto, eh. Un attimo, non mi sparare. Questo gioco è buggato, io ero diventato... Ma tu non sei niente, Giovan. Ero diventato questo, sai che è della spazzatura qua? Sì, sì, proprio. Corri! E no, eh? E no, è buggato. Adesso sono io? Siete se le ali, mi avete pure ucciso. Io non sono qui a rimugino. No, vedete niente buoni, porco cacchio. Wow, attenzione, la skill la fa. Ogni tanto anch'io, ogni tanto anch'io. Cosa sta succedendo? Non lo so. Niente, niente. Tornate a divertirvi voi due. Cosa fate qua? Acqua, acqua, acqua. Fuochino, fuochino, fuochino. No, non date gli indizi, non date gli indizi maledetti. Ma io dico cosa accado sempre, ormai sono abituati. Ma guarda, bastardo, avevo il dubbio, ho detto, mi ha visto o non mi ha visto. Ok, camper. Vai, vai, vai. Together. Secondo me, spawn è un po' autistico per queste cose, ci becca subito. Facciamo un po' di casino qua, visto che è un po' autistico. Da quando l'autismo è un punto favore per scoprire le cose? Qui, qui, camper, qui, qui, qui. Io li metto qua. Ti vedo, camper. Ti vedi? No, camper, don't move. Don't move. Dove sei, phantom? Non ti vedo, scusami. Eh, guarda di fronte all'erroco. Ah, un po' a sinistra. Ah, ok. Vediamo dove hanno fatto casino. È dappertutto, tipo. Non mi fa tutto tranquillo. Cosa ridete voi due? Basta ridere, mi date il nervoso. Dove? L'hai sentito? Chi è che spara le granate? Eh, io ho trovato una granata random per provarci. Mi sento, ma non li sento. Eh, anch'io li sento. Un secondo. Sì, ehm... Sì, ehm... Vieni qua, vieni qua! Vieni qua! Marco, primo... Cane, muore, 50 un secondo! Non passo... No! Non passavo per le porte, ma che cazzo! Quindi adesso penso che si noti. Beh, tu sei un doppio distributore, no? Grazie, grazie. Oh, lo vedo. No, non era lui! No, non sono lì. E neanche lì. Non ci credo. Aspetta un secondo, aspetta un secondo. Guardiamo in cucina. Cosa c'è? No, dove, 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 dove? No, non è un iphone. Dov'è, dov'è? Porco, cari! Oh, Dio! No, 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 fermo. Non è uscito di qua. Oh, Dio! Che felici! Non ci posso credere. Guarda lì, no! Dov'è? È là, è là, lo vedo, lo vedo! Ma Fanto, ma come fai a trapassare il soffitto? Run, Fanto, run! Oh, mio Dio! Sta venendo di sotto per le scale! Sta venendo di sotto per le scale! Ah! Un distributore che ha investito! Ci stiamo un po' baggando con le porte? Sì, giusto un attimino. Oh, mio Dio, Fanto, le lacrime! Guarda come si divertono, Loro! Aiuto! Mi sto cagando sotto, camper! E' letteralmente! Nei, non sento i taunt, io. Ah, è venuto di qua, mi sembra che c'è la porta aperta. Si sta cagando sotto il bagno! Oh, mamma mia! Oh, che partita folle! No, ma... Oddio, ho le lacrime, ragazzi! Secondo me Giovan non guarderà più i distributori come una volta dopo questo video! No, avrò sempre un occhio di riguardo sui distributori! Porca troia! Se li buttiamo tutta la roba addosso, camper! Io mi gioco il posto leggendario, Fanto! Va bene, posto leggendario! Mi gioco il posto leggendario! Oh, oh, ma ciao, dottor Fanto! Ciao, camper! Radio! Ti impazzito! Perché hai messo la radio subito! È un pollo! Non ci troveranno mai! Come si fa a entrare da questa porta di servizio? Dove siete ragazzoli? No, camper, qua ci vedono di andare un po' più avanti! Ecco qua! Vedi che c'è una piccola... Su! Fatti i bravi proprio e venite a giocare con noi! Ehi! Gabbiani, radio! Dai, me lo capito dove sono, però... Porca troia! Over there! Dove sono? Guarda, li sto vedendo... Li vedi, Fanto? Sì, che passa... Dove cazzo stanno andando? Guarda come sono contenti loro! Dove siete? Sì, sono di che compro! Ma siete dentro una porta antincendio! Non è vero! Cosa? No, li sento qua, li sentite? Sono qui! Che bastardi! I gabbiani che partono a ruota! Mi sento uccelli dovunque, la cosa non mi piace per niente, mi inquieta tanto, ma è un po' di fighe! Ah, ciao ragazzi, a proposito! Non è possibile! Vieni qua, vieni qua! Maledetta statun... Marco cane, è qua, è qua, è qua! Rip Fanto, ripperino Fanto! Sei morto, Gamper? No! Mi gioco una granata, sposta! Vai, vai, vai! C'è una granata! No! Sono suicidato! Spawn? Eh, mi sono suicidato perché ho distrutto troppi prop... No! Non propri! Ecco! Ciao, Lon! Ciao! Vieni fuori, accetta il tuo destino di statuina! Destra, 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 destra! Aiutami, Camper! Eh, no! Vieni qua! Dai, su, vieni a giocare con noi! No! Vieni qua! Dove sei? Dove è andato? Lo penso... Eh, mi sa che ti ha schiotto io da tutte le gambe? Sì, ma sei troppo piccolo e non offende... Eh, ti vedo! Dove sei? Vieni qua! No! Si scarica la pista! Ah, quella! Morto, morto! Sono morto! È morto? Ah, ok, perfetto! Camper, sei ancora... Sììììììììììì! Camper... Perché? No, c'è una lattina qua, però! Hai sparato a caso! Non puoi avermi visto! Ti ho visto in pieno! Ti ho visto in pieno! Mi sono esposto troppo, Camper! I know! Perdonami, per una vita loca! E che distrugge tavoli nel frattempo! Sempre molto silenzioso, Spawn! Eh, ma io volevo... Che è morto? Come sono morto? Cosa? Che è che è già morto? Cosa è come... Io, mi stavo nascondendo dietro una scatola! Mi ha sciso! Camper! Guarda, DeLongamer è un po' qui, un po' lì, un po' qui e anche un po' lì Ma cosa è successo? È un po' qui Comunque, guarda qua, è finato Cosa? Qui, sedie rebaltate Oh oh E due tasse Ok, effettivamente Guardate ragazzi, chi la sente la donna delle pulizie domani? Non noi Siamo noi la donna delle pulizie Comunque il casino che ho fatto prima è perché vedi dietro di te, camper Cosa? Cosa? C'era una mattina che non si muoveva Non si può diventare, dice no, che non c'è spazio, forse dobbiamo spostarlo, camper Non c'è spazio, cos'è che non c'è spazio? Prima c'era spazio, figliati Fanto, no, sei fermo Eh vabbè, rip Non ci credo, non ci credo Mi son girato Ho capito dove sono No, no, sono qua, sono qua Aspetta, chiudi le porte, si sa mai No, cosa fai ragazzi? Che tiri come sono felici, dove? Run, Fanto, run Camper, guarda a destra In fondo Vedi qualcosa? Cosa state combinando? Un indizio veloce? Non sento taunt Ragazzi, non vedo porte che si aprono da sole? Dove? No, non vedo porte che si aprono da sole, davvero Hai prova? Tu vedi le porte? No, non la vedo Non vedo porte, anzi No, non è solo la porta che si apre No, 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 fermo, fermo Fermo, fermo Dove sei andato? Dove sei? Dove sei? Perché qualcuno, mio Dio, con le sponche mi spara Le vedo sì le porte E anche io ho fatto finta di niente Nel dubbio Ce l'ho fatta Sono scappato Ok, so dov'è Però per arrivare lì morirò Però ci provo È qua dentro Oh, c'è un'altra area Sì, ma qui c'è Cioè, sono solo porte Questo Ah Era una bottigliezza Oh mio Dio, sono bagni La mia Nemesi Potrebbero essere dei cessi Chiudiamo la porta Ma i tauntari guarda che si può, eh, ragazzi Esatto Ragazzi Tauntate un po' meglio Oh, ma sei qua Chi c'è qua? Dov'è? Lo sento? I gabbiani che partono Sì, lo sento Ma questi qui trollano Sì, ma di brutto Ma dove sono? Malefici Sono nascosto troppo bene No, ho messo la radio Ho fatto la cazzata Hai messo la radio Sei un folle È paziente, Dio Dov'è, dov'è? Oddio Devo scappare Gli chiedo la porta Eccolo, eccolo, eccolo Di qua, di qua, di qua Gli ho chiuso la porta Pum, pum, di qua Vai, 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 vai Eccolo, è andato di sopra È andato di sopra È andato di sopra Tanto che non ho sentito la porta È una radio Non possiamo non sentirla Dai Dov'è? È preso Ok, a posto Fuori uno Camper Cosa stai facendo? Run forest Run forest Camperuccio, dove sei? Run forest Camper, avanti I see you Brighella Camper Oh no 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 Se ne camper esagera Camper, le porte si aprono da sole per te Dove? Se ti schiantavi ed esplodevi ridevo Vabbè Non poteva succedere, dai Ok Le mie cuffie super potenti Dicono che è da questa parte Ragazzi ma che cuffie c'ho Sì l'ho preso Porco cane davvero Perché non posso mettere Ecco qua Posto leggendario ragazzi Davvero? Mamma mia posto leggendario sono Ma senti taunt? Sì Senti il sega È di qua È di qua Dove? Ci sono piccioni che sembra di essere al porto di Genova Aspetta, aspetta Contriamo un bagno alla volta Camper Watch out Chiudi tutto dietro Guarda, li feticisti del bagno Subito come al primo posto Ok I'm coming No, non è qua Ma è quel bambolotto? Dove sei? What the fuck? Dove stai Camper? C'era un bambolotto nel water C'era un bambolotto nel water Dico vabbè L'hanno abortito Ah di qua, di qua, di qua Fanto, di qua Eh ci sono Ma io è un po' che non li vedo Da quando sono andati nei bagni non li ho più visti Io non li vedo da mai perché sono tipo troppo lontano Camper Eh? Girati un attimo Che c'è? Quell'armadetto non sembra un po' Asimmetrico Quale? È un'apparenza È lo stile Art Nouveau del porco cane No, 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 no Allora è morto Aiuto, aiuto, aiuto Corri salva, ti diventa una bottiglia Ma che palle È diventata un'armadietta anche lui Ci stavo provando Adesso, adesso guarda dove sono io Spawn, ti si nota un attimino adesso Cercate un'armadietta Ciao Dai, no, ragazzi Trevi di spararmi Era un bel posto o no? Ma porca Ammetto che l'ho scelto per incasinarti la partita Ah, madonna santa Ne è valsa la pena Ragazzi, che dire Io ringrazio Fanto e TheLongamer per aver partecipato a questo video Trovate sui loro canali altri episodi di Nascondino su Gmod Direi quindi che dal camper Da Spawn Da Panto E da TheLongamer È tutto Noi ci vediamo Secondo come Come Ma con un prossimo video Asgan away Grazie a tutti